forse non lo conosce. Questo giovanotto con abito da cerimonia, presentati alla signora. Ecco. Buonasera. Posa il cilindro. Questo giovanotto, questo è il microfono. Ecco, è un cantautore. È un cantautore, l'ho si visto, chiama. Infatti, l'ho visto alla televisione, no? Ah no, credevo che fosse riconoscibile già come cantautore, no? Assolutamente. Ecco, questo giovanotto si chiama Rino Gaetano, è un cantautore che fa canzoncine ironiche, così scherzose. Sì, in modo simpatico, che devono non te regge più. No, no. Sì. Re nato. Soltanto re nato. Re nato. È un fatto che tutti i cantanti vanno sempre al mare a fare le serate, però il sole non lo prendono mai. Sono bianchi, infatti, sì. D'estate. Allora io mi sono creato una piccola spiaggia. Sì, in modo simpatico, che devono non te regge più. Sì. Rima, motteggia, strimpella e suona dalla sua unica statua scolpita in Italia, qui nella sua Crotone, dove le canzoni di Rino sono come l'inno nazionale per gli italiani, i colori del suo mondo di mare, i colori del suo sud uguali a quelli di una amata bandiera, le frasi, le battute identiche a quelle di un vero filosofo, il pensiero meridiano di un fine conoscitore di se stesso, di un conoscitore degli altri, dei luoghi, degli amori nostri anche a tanti anni di distanza dalla sua scomparsa. Forse è per tutto questo che la profanazione della sua tomba al Verano a Roma brucia di più che altrove, fa dire a tutti i crotonesi che Rino non si tocca, perché intoccabile, intangibile, resta tutta intera la sua eredità, scanzonata di parole tra ritmi e ritornelli che identificano la sua vita, il suo percorso artistico ormai per sempre, con il mito di Rino Gaetano. E come succede alle leggende, era la Cinia, la Madonna di Capocolonna, il cuore non si ferma, la passione brucia e si propaga, tanto che Rino canta dalla sua lontananza più forte che mai. Sia che le bolle in giro tu porti, che imbroglione tu sia o baro ai dadi, coniator di moneta e ti scotti come quelli che sono sbollentati, vili spergiuri, privi di fede, che rubi, arraffi, compia rapine, dove va il frutto? Non lo si vede, tutto alle bettole e alle sgualdrine. Come dire, spendi, spandi e fendi, ma non ti accorgi che offendi? Insomma, adesso mi viene da piangere. Monzo, Panatta, Rivera d'Ambrosio, Laudateni, Maurizio Costanzo, ma anche buongiorno, villaggio.